oh planetop planetop sei tu il mio romeo sì mia ammalorata il fronte all'indice mento si distacca dal mio balcone mia giulietta compresa rapida in un sol colpo risolverò planetop planetop ma allora ma puleti è la tua casata no mapei planetop rasa e ripara la malta cementizia per i calcestruzzi ammalorati testata nei laboratori mapei è tutto ok con mapei è tutto ok con mapei iscriviti al canale